Ora mi giro Vidi o foto? Vidi hai detto Pippo Mi hai fatto andare un'altra Ma che cavolo è? Non so può Sveglialo Bravo Pippo Ehi Ma che blozzavano? Stai lasciando lo giro Guarda Non ci posso vedere Guarda Il terreno si spaventa è chiaro, ti piace stare così, ti piace poi è platizzato è un buon colotto ma è firme non mostro? ma lì stiamo usando Michel a presto